Siamo con un intermezzo prezioso con, inutile anche qui, ogni presentazione, Patrizia Valduga, una delle voci poetiche più interessanti, più alte della nostra poesia contemporanea, ma è qui in veste, non è la prima volta che ormai possiamo considerarla di casa, credo che l'Istituto Veneto di Scienze, Lettere e d'Arte ormai l'abbia come ospite abbastanza frequente e molto gradita. Bene, Patrizia Valduga però non è solo una poetessa, è anche qualcuno che davvero sa dire e far amare la poesia. In questo convegno è presente con una sua scelta personale, un'appassionata della poesia un'estimatrice e anche una studiosa della poesia di Tommaseo e anche di Prati. Non è vero. No, me l'hai detto tu prima. E stasera è qua appunto a leggerci, come non è vero, a leggerci le sue, diciamo a dirci la scelta delle sue poesie, delle poesie di Tommaseo appunto. Tommaseo nel quale lei riconosce una forte modernità, una forte carica di modernità. Non rubo più neanche un secondo. Appunto. E le do subito la parola anche per non farmi pubblicamente contraddire. Ma no, non sono una studiosa, io sono una lettrice, sono un'appassionata di poesia. E allora, da lettrice, da appassionata, da collega infima di Tommaseo, io vi prego, voi professori, di porre veramente fine a questo conformismo sull'Ottocento. Non se ne può, è sempre la stessa cosa, ma non lo sapete che sono 200 anni che dite le stesse cose? Ora, se io ho voglia di leggere poesia, se ho voglia del conforto della poesia, io non piglio né un sonetto di Alfieri né i canti di Leopardi. Leopardi per me è un grande filosofo, ma un piccolissimo poeta, uno che voleva tanto essere un poeta. Ha messo insieme delle cose intelligentissime, rubando un po' da Monti, un po' dai lirici del Cinquecento, da qualcuno del Seicento. Un corpo testuale minimo, e nell'Ottocento sconosciuto, di nessun rilievo. Se io prendo in mano Tommaseo, a parte che veramente anche stamattina con un occhio rosso dovuto alla posizione strana, sanguinante, sanguinolento, e mi sono messa a leggerlo a voce alta, ci sono 2 punti in cui scoppio in un pianto dirotto. Ora, va bene, voi dite, Valduga, hai un'intimità, hai qualcosa di in comune con il Tommaseo. Certamente l'antipatia per Leopardi, certo, ne sono fiera di questo. Ma se la cosa che mi ha colpito rileggendolo è quanto D'Annunzio ci ho visto dentro, quanto Pascoli e quanto Rebora. Ma vi rendete conto? Rebora è nato nell'885 e io ci sento già Rebora. Ora, se un poeta che ha questo corpus così perfetto e così vario e così intenso, poi non lo mettete ai primi piani. E Leopardi va ridimensionato, Leopardi va messo nella filosofia, va messo nella prosa straordinaria. Infatti lui era un lettore di Daniele Bartoli, se non mi sbaglio, no? Ora, adesso devo parlare di dire qualcosa di brutto di uno che io amo molto e che è Manzoni. Manzoni ha detto una cattiveria, quella lì del giovedì grasso e del venerdì santo. Io vi giuro non l'ho letto Fede e Bellezza, ne ho voglia di leggere, non mi interessa. Però io vi dico che nelle poesie per Tommaseo il giovedì grasso e il venerdì santo sono la stessa cosa. Per Tommaseo la sensualità è preghiera. Io non credo che ci sia nella poesia italiana un esempio così forte, un esempio di una sensualità così forte unita a un senso morale così forte.
E in queste che sentirete, secondo me c'è anche sicuramente, Pastore Stocchi ha detto che Dante è stato importantissimo, ma strada facendo 1000 miglia se ne allontana, 1000 miglia. E le ultime poesie che leggerò non hanno quasi più niente di cattolico apostolico romano, ma neanche le altre. Insomma, è veramente, io sono felice di essere qui e a testimoniare il mio amore sconfinato, e tanto che ho deciso di lasciar perdere Prati, perché Prati lo so a memoria, Tommaseo no, ma lo sto imparando, e non ci farebbe bella figura. Sì, è un grande, ma non ha quei picchi di temperatura che ci fanno venire i brividi. Il tempo, di cielo, di luce, di spirito ed onda, di quiete rugiade, di marci da fronda, d'umano sudore si nutrono i fior, di indugi, di colpe dal pianto lavate, di spregi, di preci dal pianto rigate, di lunghi deliri si nutre l'amor. Son vari i colori dell'unico raggio, per lati diversi nell'ampio viaggio s'avanza il pensiero, né arretra né sta. Le antiche trapassano in forme novelle, dispare la luna, si celan le stelle, ma spunta dell'alba la lieta beltà. E il cerchio degli anni con giro più grande, in alto ed in basso del pari si spande, più gioie, più duoli, rinchiude nel sen. Discorre più tetra l'insana procella, per vaste pianure sorride più bella la pace del cielo per ampio seren. Pria tacita stilla, poi rivo lucente, qua fonda fiumana, là sozzo torrente, s'accolgon gli affetti, concorrono al mar. Nell'ira villana, nel vile periglio, nell'esule patria, nel libero esilio, nei dubbi, nel sangue si impara ad amar. A 3 alberi. La giovinetta tua vaga verdura amo, e la tua che rada al sol gialleggia, e la tua che frondeggia intensa e scura. Voi care piante, e te, caro arboscello, con pari amore abbraccio il mio desio, a nessuna è restio forma di bello. Entro il cuor mio così, con meno intensa vita, or si svolge, or si fa giovanetto, ed or l'affetto ombre e colori addensa. Amo in altrui così la forte, integra vita dell'opre, ed il pallor gentile di duol non vile, e la speranza allegra. Così potessi in me le opposte cose raccor, gli accenti gai, gli affetti mesti, i modesti pensier, l'opre animose, e illuminar d'esempio le parole come la vite di calor feconda, mentre le inonda di colori il sole. A giovanetta, t'arrisi, ti compiansi, e dal tuo labbro un pio sorriso, un detto di mal celato affetto colsi, non altro fiore.
com'orfano fanciul che poverello giovane donna rincontri per via e lo raccolga nel leggiadro petto, raccordegnasti l'immagine mia. Ma fu Virginio sogno, a te venia riconoscente e pio, ma sfruttato il cor mio, ma povero d'amore. Non son per te, tu troppo nuova ancora, io troppo antico dell'aspro sentiero. Ne medesimi dolor non s'addolora, né ben s'abbraccia il tuo col mio pensiero. Men ch'io non bramo e più ch'io non ispero, sei buona, amante e bella, troppo è per me sorella, ed è poco il tuo cuore. Più puro cor, più giovane del mio, forse nel tuo cammino incontrerai, forse ingannata dall'alto desio, aspettando la vita invecchierai. Forse un giorno io dirò, meglio era assai abbandonarsi a lei, meglio abbellire i miei pensier del suo candore. Piaghe nascoste, qui io sento molto Rebora e l'orrore della sensualità fine a se stessa di Tommaseo. Doveva, per lui la sensualità appunto era sempre una fiamma pura, purissima, altissima, che aveva a che fare con tutta la vita. E per lui appunto la sensualità fino a se stessa è la lussuria che porta quasi alla decomposizione, mentre l'amore, la sensualità cosmica per lui quasi, porta al rinnovamento dell'anima. Piaghe nascoste, miglior del sozzo secolo mi parve, e con dolcezza libera d'amore guardavo in lei, ma per le belle membra fredda lussuria strisciar veggo come un luccicar di repentina squama. Meglio un chiuso sepolcro ornar di fiori, che di scoprir tra i fiori e la verdura fradice carni. O forse il vel che impuro sta sull'alma gravata, il meglio asconde. Buio immenso lo spirito, e dal profondo cresce il sublime. In suo roveti, o Cristo, cade una goccia del tuo sangue sacro, e spirano i roveti aura di rose. Salva anche la lussuria però nella sua magnanimità estrema. Rinnovamento. Pace di lago ed umile ruscelletto, quieta fretta ed impeto di fiume, e di mar veleggiati ampio prospetto, l'anima umana sia. Del sole il lume vi si confonda lieto, il passeggero uccel vi terga le plaudenti piume. Entra profonda l'umiltà del vero, più che l'orgoglio, e dell'amor sui vanni, più che dell'ira assai, corre il pensiero. Pensiam gli altrui, via più che i nostri affanni, e a portar la corona del dolore, con leggiadro valor ci insegnin gli anni. Canta l'uccella allor che l'anno in fiore sue pure gioie, e quando viene il gelo tace nascosto e non veduto muore. Deh, perché non sepp'io coprir d'un velo l'anima pellegrina e dei suoi guai, sommessamente ragionar col cielo,
perché saltar nel chiuso orto lasciai greggia mordace che strappando l'erba pesta gli umili fiorellini e gai. Almen sia giunto dell'etade acerba l'ultimo tempo e più fidata stella guidi in suo corso la ragion superba. Come apprende il pensier nuova favella, così per forza di desio valente un'anima gentil si rinnovella. Sempre d'alti desii la fiamma ardente si rifaccia nel meglio e mai sopita dalla notturna tenebra tacente cresca ad ogni alba dell'amor la vita. Questo di pensare agli altri quando si è addolorati, quando si è depressi, lo dice lui appunto nel 51, quando dice le stesse cose che dice il Dalai Lama adesso, che dice anche Papa Francesco, che dicono tutti gli psicanalisti. Se noi pensiamo solo a noi stessi, la nostra mente occupa un piccolissimo spazio e quello che ci angoscia, anche un pensiero piccolissimo, diventa gigantesco. Se mettiamo dentro gli altri, questo lo dice già il grande Niccolò. Cesso, fratello, il piangere e con umil coraggio a Dio levando l'anima, procedi al tuo viaggio in mezzo a tante lacrime che sono i tuoi dolori, tra le angosciose tenebre, nel vigile mattino, pensa alla madre vedova, all'orfano bambino, pensa al prigione, all'esule, prega per reo che muore. Uom sei, di tutti gli uomini, accogli in te l'affanno, tu unisci a quanti vivono, a quanti un dì vivranno, inno d'amore ascendano al cielo i tuoi dolori. Fa venire in mente anche la comunione dei vivi e dei morti di Raboni. Non richiedere compassione. Qui, come non si pensa al cardellino del Pascoli, al crepuscolo canta un cardellino, mentre che io penso, amici, all'avvenire, che finisce fammi morire consolatamente, canta mio buon cardellino e m'accompagna. Il mondo e la stagione fanno lor via, Dio solo ascolta e intende il tuo dolore. Una fanciulla un cardellin nutria, inferma, lo nutria con grande amore. Entra la Vergine bella in agonia, l'uccellin canta allegro al nuovo albore. Morta giacea la giovinetta e intanto tu, cardellino, seguitavi il canto. Vita nuova. Questa me la dedico a me. Esci di te nei liberi splendor del cielo immenso, sul mar profondo e placido degli enti il volo intenso corra del tuo pensiero. Ogni alito che senti è un'immortal parola, ogni respir dei venti è un angelo che vola dei mondi messaggero. Esci di te nell'ampia luce che avviva i mondi, le tue virtù ritempera, le gioie tue trasfondi, dilegua i tuoi dolori. Il tuo destino apprendi, dei secoli le vie sali, raggiando e scendi, concorde all'armonia del provvidente amor.
Il sabato santo. Non sono particolarmente io cattolica, ma anche se sono di educazione cattolica, però questo sonetto mi sembra bellissimo, più bello di molte poesie di Rebora. Qual da viaggi dolorosi affranto, uom li ripensa allor che siede in porto e sente un gran terror nel suo conforto, che non sapea d'aver patito tanto. Tal mentre i suoni delle chiese e il canto, Signor mio, mi vi annunziano risorto. Penso, Gesù, come voi foste morto, quanto soffriste, e mi commuovo al pianto. Veggo nei rai dello splendor divino le piaghe che vi fe le colpe mie, e con lieto spavento a lor mi inchino. E a lei che madre ci donaste, io dico, insegnateci amar, dolce Maria, questo dolce, tremendo, unico amico. Immortalità. Ascenderà dal cenere la fiamma del pensiero, alba alle umane tenebre, o morte, è il tuo mistero. Cadon le foglie e florida s'innoverà la pianta, muta l'uccelle gracili penne e rivola e canta. Lascia le vesti povere sulla arenosa sponda, il giovanetto a tergersi va nuotator nell'onda. I firmamenti invecchiano, mutansi come un velo alle sue morti e germina rinnovellato il cielo. Non sarete mica stufi? Ne ho altre 3. Gli imponderabili. Sono 4 ottave. Il calor che risolve e crea la vita, i dolci rai che fan gioir le cose, la virtù che alla pietra calamita e che all'elettro in seno il Dio ripose, con la parola dell'Eterno uscita, nacquero insieme e crebbero amorose forze gemelle, e tempro all'universo è il quadriforme spiro, uno e diverso. Morte paion talor le cose e mute, dirai d'amplessi, d'impeti, d'ardore, ma scoppia poi la natural virtute in caldo, in vampa, in fulmine, in amore. Come nel fondo del pensier le argute idee si stanno e spireran poi fuore nel fervor della libera parola che attrae, sospinge e disfavilla e vola. Moto è l'elettricalito che addensa gli atomi vaghi e stringe in nuovi patti. Moto il vigor che la materia immensa libra ed avvia con maghi al polo attratti. Moto il calor che giusto apre e dispensa germi, spiragli e vie, riposi ed atti. Moto la luce che da corpi esprime le forme vive e vive in altri imprime. Ma chi le sacre fonti e chi del moto pensando indagherà l'alto mistero degli spazi oltre il termine remoto,
siede inaccessa la ragion del vero. O lontano e presente amico ignoto, o tenebra splendente al mio pensiero, con istinti d'amor pien di sgomento, non ti intendo nel cielo, in me ti sento. Queste sono quartine di 3 settenari e un endecasillabo finale. Preghiera e amplesso si intitola. Verdi isolette emergono, braccia dal mar protese, con le montagne altissime, il desio della terra al cielo ascese. Con 1000 braccia supplici la selva al cielo adora, stesa com'ali d'aquila, prega la nube per la terra e plora. I mondi innumerabili cantan volando a Dio, com'ali i raggi spandono, ali d'ardente e docile desio. Tutti li abbracci, o spirito, con le feconde penne, a tutti, o croce, i secoli, stendi l'amplesso onde il perdon ci venne. Dei mondi in fumo e in polvere ammutirà la voce, cenno d'amor tu splendida, starai del verbo insegna, augusta croce. E questa è l'ultima. Qui siamo le 1000 miglia da Dante, da Manzoni, e siamo anche più su di Prati. Lo spirito e gli astri. Leopardi è sotto, è in cantina. Quando i suoi regni al fin libera l'alma, dal corpo volerà tardo e ribelle. Tutte le cose ubbidiente salma a noi saranno e sentirem per quelle. Com'or muoviamo il pie, tendiam la palma, imprimerem di noi l'ultime stelle. Conscia di sé la spirital mia possa, pei mondi andrà come per nervi ed ossa. Grazie.